Miss Body Universe Siamo stati selezionati Dobbiamo definire quello che abbiamo costruito Scolpisci gli adduttori I quadricipiti Il tuo volto resterà giovane Osserva ogni centimetro della tua pelle È levigata Sottile Compatta Ombra è sotto il fondale marino I lamenti risuonano negli abissi Tutto sono da polvere Le acque brillano Le acque fremono Le acque intagliano Una foresta uterina Tutto va alla deriva La foresta uterina La foresta uterina La foresta uterina Scolpisci gli adduttori